voglio un capodanno con la neve andiamo ecco ed ecco la neve questa neve non è vera ecco un pupazzo di neve non è reale io ho un'idea nastia andiamo a cercare la neve evviva caspita neve è neve vera wow che palla di neve evviva evviva papà mi è perso bello ciao ciao mi piace la neve ciao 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 ciao